Alors, Eh ben voilà. Non, mais quoi? bon. Monsieur le député. Asseyez-vous. Bon, benvenuto a tutti. Il marche pas. Oui. Alors, on est sensible au fait que vous veniez parce que on est tout à fait prêt à défendre votre cause. Car nous avons, vous le savez bien, une identité de culture qui fait que, étant nous-mêmes capitale européenne cette année, on est vraiment prêt à aider les frères italiens à devenir un jour, une année, capitale européenne de la culture, car on considère que vous le méritez tout à fait. Allora, noi siamo sensibili al fatto che voi facciate questo e quindi essendo anche noi in quest'anno capitale della cultura, noi pensiamo veramente che voi lo meritete anche e quindi siamo veramente pronti ad aiutarvi con tutto il cuore. Alors, je crois que vous me remettrez un document qu'avec l'adjoint au maire, nous remettrons à Madame le maire d'Aix-en-Provence. Et je crois que la façon que nous aurons de vous aider, c'est par exemple dans mon cas, de voir la ministre de la Culture française, italienne par ses origines, donc sensible, la voir et plaider auprès d'elle votre cause. Alors, je ne sais, elle est originaire d'Ombrie? De Gualdo-Tadino. Bon, alors, ça va faciliter les choses quand même, hein? E elle va les recevoir aussi. Donc, allora, dunque, siamo pronti ad aiutarvi, quindi il signor Kert sapeva che voi avreste rimesso una lettera per il sindaco della città, quindi il deputato e il consigliere Éric Chevalier andranno a rimettere questa lettera alla signora Marie Joissin, che è il sindaco della nostra città, e poi il lavoro del deputato Kert sarà a Parigi di vedere anche lui Aurélie Filippetti e di appoggiare il vostro dossier e di chiedergli di appoggiare il vostro dossier. Alors, je ne m'engage pas à aller voir le président de la République française parce que je suis un député de l'opposition. Donc, je ne vous rendrai pas service si j'allais voir le président de la République. Mais je pense qu'on peut avoir des actions. Et je pense qu'avec Éric, nous pourrions, et le président du comité de jumelage, nous pourrions convaincre Madame le maire, d'ici la fin de l'année 2013, année où nous sommes nous-mêmes capitale européenne, d'avoir un geste, un mot, pour dire que nous serions sensibles au fait qu'une grande région italienne comme la vôtre puisse un jour nous succéder. Je rappellerai que la qualité de Perugia, car moi, l'image que j'ai de Perugia, c'est ce parvis de la cathédrale qui est tout à fait extraordinaire, parce que je trouve qu'il symbolise très bien la spiritualité qui entre dans la cité des hommes. Et je crois que c'est ça qu'il faudra que nous disions avec Madame Joassin. Allora, penso di fare una sintesi. Allora, dunque, come azione allora, lui diceva che ovviamente non andrà a vedere il Presidente della Repubblica, essendo deputato dell'opposizione, non sarebbe un aiuto per voi. Però con il consigliere Éric Chevalier, con il presidente dei Gemilaggi Giunta e insieme potranno chiedere alla signora Marie Joissin di dire qualcosa, perché essendo alla fine dell'anno noi finiremo di essere capitale europea della cultura e quindi il sindaco potrebbe dire una parola su questa regione dell'Umbria che il signor Kert conosce, e la sua visione di Perugia rimane nella scalinata che c'è davanti al Duomo e che rappresenta un po' la spiritualità in questa bella regione. E quindi ecco. Alors, on va essayer de dire que
la région d'Ombrie, c'est comme la région Provence-Alpes-Côte d'Azur. Elle mérite vraiment ce titre de capitale européenne. Et puis, ce que je crois, pour conclure, qu'il faut que nous disions bien, nous, c'est l'identité de culture. Et si on a cru, si l'Europe a cru à la mise en valeur de la culture méditerranéenne de Marseille-Provence, elle doit croire à celle de l'Ombrie, parce qu'il y a tellement d'identités de vue. Les marbres viennent de Carrare, les bronzes de nos places viennent des fonderies de Pietrasanta, et puis on a en commun le génie des conflits gouvernementaux. Et donc, il faut bien qu'on fasse mettre en évidence toutes ces mises en commun, tout ce qui est mutuel entre nous, qui est d'abord la culture latine, qui est quand même celle qui a donné naissance au temps moderne. Je crois que c'est ça qu'en votre nom, on pourra aller dire à Aurélie Filippetti et peut-être plus largement à Bruxelles, parce qu'à travers les collègues parlementaires que j'ai à Bruxelles, je peux faire passer ce message. Allora, come l'avete capito, abbiamo puntato sull'identità che abbiamo e che è veramente quasi la stessa, e quindi se Bruxelles ha puntato sull'identità mediterranea di una città come Marsiglia e ovviamente Aix-en-Provence eccetera, può puntare ancora una volta su l'Italia che rappresenta e la vostra regione, perché, bon, come diceva, abbiamo tante cose in comune, i nostri marmi vengono da Carrara, il bronzo viene da Pietrasanta, insomma abbiamo tante cose in comune che sicuramente possiamo fare qualcosa. E il signor Kerr diceva anche che potrebbe parlare con i deputati europei che lui conosce per portare anche la parola a Bruxelles. Ovviamente ne parlerà con la signora Filippetti, ma anche forse oltre confine. Alors, buona fortuna. No, il bocca al lupo et merde. Et merde, alors oui, bon, si je peux me permettre. Ah, très bien. Et alors, peut-être quelqu'un du groupe veut s'exprimer ou... Qualcuno vuole parlare a nome del gruppo? Sì, ecco. In italiano, il mio francese non è così buono, capisce? Sì, benissimo. Io capisco il francese, ma è difficile per me. Allora, abbiamo a nome di tutta la delegazione, a nome di tutto il gruppo, abbiamo da darle alcune cose. Questo è il messaggio ufficiale a nome del sindaco Boccali, del comune di Perugia, del sindaco di Assisi e in più della Fondazione Perugia Assisi. È il nostro messaggio che portiamo intorno all'Europa, ecco. E quindi siamo, tra virgolette, ambasciatori di loro per poter avere Perugia a un risultato. L'altro ha lo stesso, diciamo, un altro valore, però ha sempre un valore, questo, diciamo, di aver voluto veramente che questa delegazione partisse è di AXI, Associazione Centri Sportivi Italiani, perché ha patrocinato e ha sostenuto tutto il viaggio. Quindi ecco, questo anche per lei. Grazie. Poi un dono che viene sempre dal comune di Perugia, e questo noi lo trasmettiamo a nome del sindaco Vladimiro Boccali. Abbiamo una cosa, che questa è una cosa personale, che fa molto piacere a noi portarla. È in occasione di un centenario di un'associazione Motor Club CC, sì, dei Carabinieri di Assisi. A giugno, in occasione del centenario, hanno fatto questa moneta e quindi l'hanno coniata con praticamente la loro visione, con Assisi, il loro logo, e dietro ci sono le 12 stelle dell'Europa. Quindi ecco, un messaggio di augurio sia per voi che siete capitale europea che per noi. Grazie. Ecco, e questo per lei. Adesso il comune di Corciano vuole un attimo il consigliere comunale, scusa, salito di grado, va bene. Massimiliano Rosini, prego. Un ringraziamento da parte del comune per la vostra accoglienza e
portarvi a conoscere anche il comune di Corciano, che è gemellato appunto con un'altra città, Civrier, che andremo a trovare domani. E ecco, è una vecchia moneta, un'antica moneta del comune, con rappresentata la porta di ingresso al comune, e nel retro vi è San Michele, che è il nostro patrono. E è un pensierino. San Michele. Oggi. San Michele. Esatto. Et una. Tu as vu que rien m'échappe quand même. C'est pour ça que je suis député. C'est pour ça que je suis député, tu comprends? Un Deplian di Corciano e delle cartoline di Corciano. Ecco qua. Sì, è bel borgo. È un bel borgo, Ha avuto il riconoscimento. Sì? Spero che ci riceverà. Con molto piacere, veramente. Vi aspettiamo. Facciamo un giro a Corciano. Bene, ok. Grazie mille. Alors nous buvons le verre de l'amitié et c'est le premier verre que vous allez boire à la santé de Perugia, capitale européenne de la culture. D'accord ?